Signore e signori, Jonathan con Saetta, McQueen, il grande pilota, è pronto a vincere questa partita Vai, vediamo, vediamo che cosa succede, signori, stiamo a vedere, sta caricando Vai, Saetta, vai, Saetta parte tutta la velocità, ottimo lavoro, vai, ottimo, vai così, sei primo Oh, perché fa questo? Eh, vai, vai, uoviti, vai Vai così, vai così Sei terzo Vai, Saetta, vai, recupera Secondo, vai Primo Sei primo Attenzione, ce l'hai alle spalle, attenzione Ehi, ce l'hai tutte alle spalle, sei ancora? Primo Vai Non ti emozionare, vai Che? Vai, vai, non ti emozionare Ma, Maldi, questo fa questo Eh, eh, vai, muoviti Oh, sono io che sto scopando la velocità Eh, sei tu Eh, capire che sei tu, vai, muoviti Vai, tutti, facciamo tutti, dice Signore, signore, se tutti persone, Gionale Eh, vai, Gionale sei un pilota a filare sei primo vai wow su due ruote vai giotto vai sei ancora primo nonostante tutto sei primo vai vai così vai vai Jonathan vai sei primo vai vai pilota vai vai pilota vai ultimo giro vai non perdere proprio questa occasione vai amico vai tranquillo vai pilota affidabile vai piano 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 c'è ancora primo piano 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 uro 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 sei primo muovi dove ti emozionava vai vai che ce la puoi fare vai vittoria di Jonathan ottimo lavoro jonathan è primo fatti vedere che esulti fatti vedere è vinto il grande jonathan ha vinto ha vinto ho oh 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 750 è 哥 ировa